arrivi l'eredità col caffè. Buongiorno e come sempre ben ritrovati con Ore 13, siamo in diretta, buon lunedì a tutti quanti e vi ricordo il numero telefonico per intervenire 049 4906 054. È un lunedì importante perché è un lunedì dedicato al cuore, non siamo una puntata di Strano Amore ma proprio al cuore, il nostro organo che è deputato a tantissime attività. Allora ci chiederemo oggi le patologie cardiache, qual è la prevenzione per non ammalarsi, qual è la cura e quale soprattutto anche la riabilitazione. Abbiamo il piacere di avere in studio con noi Roberto Valle, direttore dell'unità operativa complessa di cardiologia dell'Ospedale Serenissima di Venezia. Benvenuto direttore. Grazie, buongiorno a tutti. Il piacere di avere in studio con noi il dottor Luca Oselladore, responsabile della riabilitazione cardiologica sempre dell'Ospedale Serenissima di Venezia. Benvenuto dottore. Buongiorno. E il piacere di avere in studio una dottoressa donna, perché sono sempre contenta, Laura Bondesan, coordinatrice dei fisioterapisti dell'Ospedale Serenissima di Venezia. Buongiorno. Benvenuta anche a lei. Buongiorno. Allora, da breve c'è stata la giornata mondiale, da pochi giorni, la giornata mondiale dedicata appunto al cuore e piccoli cambiamenti di vita ogni giorno possono fare una grande differenza. Questo è stato il motto della campagna. Vi ricordo che nel mondo muoiono 18 milioni di persone all'anno e l'Organizzazione Mondiale della Sanità prevede 23 milioni di persone che moriranno per malattie cardiocircolatorie nel 2030 e l'Italia non è messa bene. Pensate che ogni anno muoiono circa 200.000 persone. Cosa succede? Che bisogna fare che cosa? Lavorare sulla prevenzione, lavorare sul nostro stile di vita. Ci sono tante tipologie di prevenzione, una primaria e una secondaria, ci vuole anche tanta buona volontà. Direttore Valle, è proprio così? Siamo un po' birichini? È proprio così, ha fatto un'analisi fatta molto bene, nel senso che le malattie di cuore restano la principale causa di mortalità delle società occidentali. Si muore ancora di cuore e cervello che vanno assieme, però bisogna considerare che, benché questa sia, come dicevo, la causa più importante, è molto migliorato nel corso degli ultimi 20, 30 anni, 40 anni. È calata in maniera drastica per tutta una serie di motivi che magari affronteremo più avanti. Il punto è, siamo stati bravi, siamo stati complessivamente bravi, ma dobbiamo fare meglio perché c'è ancora molto da fare ed è alla nostra portata. Senta, abbiamo purtroppo comunque, nonostante la grande capacità, un morto ogni 2 giorni per infarto e ci sono dei periodi e delle età appunto in cui si ha il picco. Cosa non funziona ancora nella comunicazione della prevenzione? Perché abbiamo visto un po' in tutta Italia, anche nei nostri comuni, l'installazione dei defibrillatori, cioè ci stiamo anche evolvendo da un punto di vista culturale nella nostra società e questo è un buon passo in avanti, dottore. Anche questo è vero, stiamo migliorando, come dicevo, c'è stato un drastico calo negli ultimi 30 anni per tutta una serie di motivi, sia per il miglioramento delle cure che sono oggettivamente migliorate, sia in termini di farmaci, di medicine, sono usciti tutta una serie di farmaci nuovi, innovativi che hanno inciso in maniera drastica sulla terapia delle malattie, dei fattori di rischio cardiovascolari e delle malattie cardiovascolari, cioè in prevenzione primaria e secondaria, ma anche tutta una serie di strumentazione che è avveniristica che consente di aprire una coronaria quando è malata, per esempio. Come dicevo, siamo a metà del lavoro, nel senso che partivamo da livelli in cui si moriva molto di più, adesso si muore molto meno, ma si continua a morire perché, lei diceva comunicazione, se ne fa molta, funziona in parte, bisogna farne ancora di più e farla funzionare ancora di più, trovando anche vie, come dire, diverse, non convenzionali, come può essere, come è stato nella giornata del cuore, l'attivazione di banchetti, di banchi per strada dove si attira tutta una parte di popolazione che in genere si sottrae alla medicina istituzionale, cioè persone che non vanno dal medico di base, ma più frequentemente possono accostarsi in maniera così estemporanea a un banco informale. Sì, perché magari tra l'acquisto al mercato c'è questa ambulanza attrezzata, questi camioncini attrezzati, uno si fa magari anche la visita cardiologica. Allora vi ricordo che è una cosa molto importante che le patologie cardiache rappresentano il 23,5% della spesa farmaceutica italiana e l'1,34% del PIL, quindi sembrano numeri così poco impegnativi, invece si parla proprio di miliardi di euro, cioè stiamo
insomma, dobbiamo lavorare nella direzione anche di scendere in questa direzione. Allora il problema qual è? La scarsa conoscenza dei fattori di rischio e dall'altro l'elevato impatto socio-economico. Ci sono due obiettivi. L'Organizzazione Mondiale della Sanità, direttore, dice che bisogna ridurre del 25% il rischio cardiovascolare entro il 2025. Cioè ce la facciamo con noi, con la nostra società, con la nostra cultura, dove è il pezzo di salame, è il bicchiere di vino, è il pezzo di formaggio, insomma ci piace essere anche molto goderecci a tavola, e non solo in Veneto, anche insomma, nelle altre regioni, ognuno con le sue specialità. Facciamo fatica a dire di no alle cose buone, e fanno sempre male le cose buone, direttore. Sì, diceva, non mi ricordo che scrittore, dicevo fanno male o sono peccato in genere, per cui lei ha chiesto ce la possiamo fare, dobbiamo farcela, nel senso che, ripeto, è la nostra portata ed è molto una questione di volontà. Bisogna creare consapevolezza, fare consapevolezza. La consapevolezza del rischio è ancora subottimale, per esempio per quanto riguarda l'ipertensione arteriosa. Dobbiamo fare di più, dicevo, con vari sistemi, con sistemi diversi, anche perché, come giustamente sottolineava, è una sfida l'impatto economico che le malattie cardiovascolari portano, è una spesa tale che può mettere in difficoltà il sistema sanitario, appunto perché colpisce un gran numero di persone e richiede farmaci e tecnologie che sono costosi. Non è affatto costosa invece la prevenzione comportamentale, di cui si può parlare, che è alla portata di tutti noi e che può essere fatta da ciascuno di noi ogni giorno, con l'impegno personale. Allora, le buone pratiche che bisogna mettere in funzione. Vi ricordo 049 4906 054, se volete intervenire, volete chiedere un'opinione ai nostri medici, sono qui a disposizione per darvi una risposta, però vi prego non leggete magari tutte quanti le risposte magari degli esami diagnostici, perché altrimenti ci perdiamo. 049 4906 054, oggi parliamo di cuore, delle sue malattie, della prevenzione, della cura e della riabilitazione. Allora, per fare il punto della situazione, direttore, cerchiamo di capire le buone prassi, cioè questa prevenzione come avviene, in che modalità? Ci dica quali sono gli step da seguire. Certo, innanzitutto ci sono delle misure che fanno bene a tutti comunque, come il movimento. L'inattività fisica è uno dei grandi problemi della nostra società, è ancora persistente ed è una cosa, ripeto, che può essere praticata, è solo una questione di volontà, può essere inserita in qualsiasi forma, come per esempio andare al lavoro a piedi se si può, o lasciare la macchina a 2 chilometri di distanza e farsi una passeggiata veloce alla mattina e al pomeriggio quando si termina, senza sudare, come se si dovesse andare ad un appuntamento e si fosse in ritardo ma non si potesse arrivare sudati, quindi con un buon passo, in maniera di inserirlo come prassi costante della propria vita, perché se uno fa un paio di chilometri alla mattina, un paio di chilometri alla sera, che sono un quarto d'ora circa, alla fine della settimana ha fatto 20 chilometri e quindi ha fatto un'attività di un certo rilievo. Che sono i famosi 5.000 passi al giorno, poi per i più bravi sono 10.000, diciamo, sì. Medaglietta sul petto per i 10.000 passi. Esatto, medaglietta sul cuore, nel senso che ha un'attività... sul petto, almeno che uno non è, insomma, chiaro, no? Che ha un'attività benefica su vari aspetti, sul metabolismo in generale, può migliorare la pressione, può migliorare il profilo lipidico, può migliorare la tolleranza agli zuccheri, quindi è una prassi che ciascuno di noi dovrebbe inserire costantemente nella propria vita. L'altra cosa fondamentale è un'alimentazione sana. L'alimentazione, la dieta mediterranea, la famosa dieta mediterranea, è una buona alimentazione rispetto agli standard dei paesi del nord Europa. Allora lo dica bene, perché ogni tanto, direttore, c'è qualche furbone magari della costa est-ovest degli Stati Uniti che demonizza la dieta mediterranea. No, ci sono queste mode. No, la dieta mediterranea è perfetta, se fatta bene. La dieta mediterranea è sicuramente un'ottima dieta, è una dieta povera di grassi saturi e quindi è una dieta che si presta bene a fare prevenzione, purché, come diceva lei prima, sia fatta con misura. Se nell'ambito della dieta mediterranea comincia ad inserire i formaggi stagionati, i salumi e quant'altro, diventa una dieta mediterranea spuria, per cui perde parte del suo effetto benefico. Ultima cosa è l'astinenza dal fumo. Il fumo continua a essere un fattore prevalente di grande importanza, è un fattore di rischio drammatico e benché si faccia educazione, persiste nella popolazione in maniera ancora rilevante e incide moltissimo poi sulle malattie cardiovascolari.
Allora, queste sono le indicazioni che ci dice il dottore. 049 49 06 054 se volete intervenire. Di persone che hanno patologie cardiache in Italia, insomma, si può parlare proprio di milioni di persone, ma poi quando succede la patologia acuta, quando si è mangiato magari un po' troppo cotechino, un po' troppo, si è bevuto un po' troppo, si sono fatti pochi passi, magari può succedere di andare incontro ad un episodio molto acuto. Quando si supera questo episodio acuto si ricomincia da capo, nel senso che bisogna fare una riabilitazione, perché insomma il cuore è uno solo, non è doppio, e quindi è un muscolo che bisogna tenersi stretti. E allora, dottore Auselladore. Esattamente, e si interviene sostanzialmente sulle stesse problematiche, sugli stessi fattori che sono appena stati elencati, ma anche ridando in qualche modo fiducia e cercando di instaurare un rapporto di fiducia con il paziente, perché a questo punto è diventato un paziente. Entriamo nel campo, parliamo sempre di prevenzione anche per quanto riguarda la riabilitazione, solo che è una prevenzione secondaria. Il fatto acuto è già avvenuto e dobbiamo cercare di riportare il nostro paziente alla situazione precedente all'evento e se possibile migliorarla. Per cui l'attività di riabilitazione agisce prevalentemente, e lo sentiremo perché poi viene seguito prevalentemente dalla fisioterapia, dalla nostra collega fisioterapista, con un'attività fisica in palestra è diciamo la colonna portante. Abbiamo anche delle immagini, guardi, eccole qui, che stanno andando in onda, le vediamo da casa. Dell'attività riabilitativa, per cui queste persone riprendono o cominciano a svolgere un'attività che prima non svolgevano, contestualmente vengono seguite dal nostro personale infermieristico, medico e infermieristico, che svolge un ruolo molto importante in quanto stimolano e tendono in qualche modo a fidelizzare il paziente, cercando di cogliere quelli che possono essere anche elementi di debolezza psicologica. C'è anche un intervento della psicologa in maniera nel nostro caso con degli interventi di gruppo, in altri casi ci possono essere anche dei colloqui individuali, la dietista, proprio per andare a correggere in maniera scientifica e dare i giusti suggerimenti del tipo di alimentazione da seguire. Teniamo conto che ci possono essere pazienti diabetici che quindi hanno delle problematiche più attente. Quindi diciamo è come tagliare un vestito su misura, non è che questo tipo di farmacoterapia combinata, riabilitazione va bene per tutti, è customizzato, cioè personalizzato, e questo è quello che conta, perché poi se no uno dice io faccio 5 minuti di bicicletta, e dopo dice l'amico al bar, che ne so. No, ci sono delle linee generali, ma poi vanno giustamente sartorializzate e studiate paziente per paziente, anche nella somministrazione dell'esercizio fisico. L'esercizio fisico è una terapia e come terapia va seguita con una posologia, quindi quante volte lo devo fare, a che intensità lo devo fare, per quante volte a settimana, per quanto tempo. Il tempo, si sappia già, per un cardiopatico diventa tutta la vita. E dopo magari escono fuori i maratonetti, giusto? Gente che scopre l'attività fisica, la sfida, e con il cuore rimesso a nuovo, senza fare più il birichino col cibo, va dritto verso la meta, magari, che ne so, vince anche una maratona, si piazza bene. 049 49 06 054, oggi stiamo parlando di cuore, delle patologie cardiache, parliamo di prevenzione, riabilitazione, ma non solo. Torniamo dopo la pubblicità, a dopo. Eccoci qui, siamo tornati in diretta 049 49 06 054 se volete intervenire, se volete porre delle domande ai nostri medici, ai nostri esperti. Stiamo parlando di cuore. Sta parlando il dottor prima Auselladore, ci stava spiegando come la riabilitazione sia una riabilitazione, qui si può usare perché non sono politici ad personam, cioè personalizzata. Qual è il problema? Che da un lato c'è l'attività fisica che voi in un certo senso nel periodo di riabilitazione potete continuare
controllare, un po' meno, ad esempio se si parla dei farmaci. E sa perché glielo dico, dottore? Perché ci sono 1.300.000 italiani che prendono circa 10 medicine, però circa il 60% dei pazienti in generale non segue correttamente la cura prescritta per una patologia, e poi molto spesso qualcuno racconta qualche bugia, cioè moltissimi mentono, e l'American College of Cardiology ha mostrato ad esempio che l'80% dei pazienti afferma di curarsi con regolarità, ma poi quando andavano a fare il check, il controllo con le scatole vendute, la cosa scendeva di sotto del 55%. Cioè, chi si affida a voi, chi ha avuto un evento acuto, deve fidarsi di ciò che è la prescrizione. Se sono 5 pastiglie devono essere prese 5. È assolutamente vero, la difficoltà sta nel far capire alle persone l'importanza dell'assunzione continua e continuativa dei farmaci. Però l'ambiente riabilitativo è un ambiente predisponente a questo. Parlavo di fidelizzazione prima, parlavo di un rapporto molto familiare che si instaura sia con il medico, soprattutto con gli infermieri, con tutto il personale che orbita all'interno della cardiologia e della cardiologia riabilitativa. Nel nostro caso specifico è della cardiologia, perché la cardiologia, il reparto per acuti è strettamente connesso, quindi certo, tutti riescono ad intervenire. La motivazione è un fatto fondamentale. Se ognuno mette una goccia nel recipiente della motivazione, poi il paziente segue il consiglio. Se il paziente è istruito... O per disperazione, perché c'è la moglie che stressa, ha preso la medicina, ve la porta la moglie. Ma sappiamo come finisce in questi casi. La moglie, l'altra metà della mela che spinge e vi dice la verità, no, non l'ha presa, no, non l'ha fatto. Però anche questo è un aspetto che la riabilitazione tiene conto. L'ambiente familiare, molte delle riunioni che vengono svolte non sono aperte solo ai pazienti, ma anche ai familiari. Se chiedo, spiego, cerco di motivare un paziente a smettere di fumare e poi a fianco a moglie, figli, famiglia che continua in questo vizio, è molto più difficile per lui continuare la dismissione dal fumo, perché molti smettono ma poi riprendono nell'arco del primo anno. Date delle spiegazioni condivise, cioè è un'esperienza condivisa è un percorso. Con il paziente da un lato e dall'altro come team, perché abbiamo sentito, cioè ovviamente voi, il personale medico, il personale infermieristico, il dietologo, è tutti si muovono in un'unica direzione, che è il benessere e la riabilitazione del paziente. Allora, cara dottoressa Bondresan, lei è la coordinatrice dei fisioterapisti, allora poi questi quando anche stanno un po' bene di cuore, facciamoci un attimo, rilassiamoci, magari fanno anche qualche proposta, perché si sentono di nuovo rinvigoriti, ma lei è fidanzata, è sposata, sono furbetti anche lì, fanno un po' di corte? Generalmente sono delle persone adorabili, io dico che ho i pazienti più belli del mondo, di solito. Mi porta il cioccolatino, le cose. E allora arrivano da voi e chiaramente su indicazione dei medici andate ad eseguire quella che è la riabilitazione secondo appunto le opportune prescrizioni. Qual è la cosa più difficile? Allora, diciamo che sicuramente, come si diceva prima, l'intervento è su misura per il paziente, per cui c'è un accurato processo di valutazione e di prescrizione di quanto è ovviamente la terapia farmacologica, ma anche quella che è l'attività fisica per quel paziente. La collaborazione che c'è tra il fisioterapista e il cardiologo in questo caso è come dire, un qualcosa in più che consente al paziente di essere trattato da un professionista che ha delle competenze un po' a 360 gradi relativamente al benessere fisico. Per quanto riguarda l'attività in palestra, questa come avete visto anche nel filmato, solo apparentemente è uguale per tutti, perché in realtà ciascuno di quei pazienti sta seguendo un'intensità di lavoro, su di lui vengono tenute, diciamo così, controllate determinati valori, vengono controllati i parametri, al paziente si insegna fondamentalmente, con un processo che richiede un po' di tempo, ovviamente non è velocissimo, ma gli si insegna a far da solo. L'obiettivo fondamentale della riabilitazione secondaria soprattutto è quella di insegnare al paziente a far da solo, a poter poi continuare in quella che si chiama fase 3
della riabilitazione in autonomia, e quindi saper controllare i propri sintomi, sapere a che cosa prestare attenzione e che cosa invece rientra nella sua normalità. Gli si insegna a valutare la propria frequenza cardiaca, gli si insegna diciamo, a considerare correttamente quelli che sono i valori pressori, perché spesso le persone arrivano in palestra e hanno paura veramente dei propri valori, sono spaventati, non sanno neanche più che cosa significa una pressione alta, una pressione bassa, ti chiedono continuamente ma è troppo poco, e questo è assolutamente naturale e comprensibile per persone che hanno subito indubbiamente un evento pesante dal punto di vista non solo fisico ma anche emotivo, psicologico. La famiglia che gli sta intorno è molto coinvolta emotivamente, e quindi noi cerchiamo di cogliere questo desiderio laddove si evidenzia a nostro e soprattutto a vantaggio loro, a vantaggio dei pazienti. Quindi insomma l'obiettivo è quello di dare maggiore consapevolezza sulle proprie capacità, ritrovate capacità, e spingerli verso nuovi orizzonti. Esatto. Quindi il nuovo orizzonte è una vita sana di sport praticata bene con testa. Ci sono persone che scoprono di avere delle potenzialità, tra virgolette, sportive magari, perché non avevo mai praticato, quindi... Succede anche questo qualche volta, diciamo che non è un evento così strano, non è un evento così raro, non è raro che poi i pazienti si rivolgano a palestre con le quali noi siamo in contatto, non è raro che si rivolgano a gruppi di cammino, che si rivolgano ad associazioni, l'associazione Cuore Amico ad esempio, che anche presso di noi ha una sede, ma diciamo che la soddisfazione maggiore probabilmente deriva da quelle persone che invece arrivano da noi particolarmente decondizionate in termine tecnico, cioè particolarmente indebolite, particolarmente in difficoltà, e recuperano in realtà le loro capacità, neanche quelle precedenti all'evento, probabilmente quelle di qualche anno prima. Quindi paradossalmente più il paziente è anziano, in difficoltà, presenta più patologie associate, eccetera, e maggiore è l'effetto, l'efficacia della riabilitazione. Non diciamoli agli eredi perché sennò si arrabbiano, cioè gli istituite uno nuovo di zecca. Sì, a parte la battuta, comunque è chiaro, c'è una maggiore consapevolezza e questo diventa importante perché, come ci ha spiegato prima il dottor Valle, noi possiamo darle dei buoni consigli, delle buone prassi, poi però ci vuole la responsabilità del paziente. Senta, le linee guida dell'Unione Europea sono molto forti, non ci aiuta però magari spesso l'industria, perché poi chi deve approcciarsi con il cibo, anche noi nella vita moderna cerchiamo cibi più comodi, più facili, sono cibi non sempre perfetti, mettiamola così, dottore. Sicuramente sì, è un momento in senso lato, è un aspetto molto difficile da curare proprio per la pressione che viene fatta a livello di media su cibi di tutti i tipi, molto spesso cibi che di sano hanno poco. Fortunatamente per certi versi noi siamo ancora radicati su dieta mediterranea, quindi parte della popolazione rimane ancora legata a quel tipo di alimentazione. Come dicevo prima, bisogna trovare strumenti innovativi di comunicazione, innovativi ma anche come dire, diversi, targetizzati su chi si vuole in qualche modo curare. Solo come esperienza, nel nostro caso abbiamo fatto un piccolo libro, un librettino che diamo ai pazienti di ricette in senso lato, ricette in senso stretto, cioè ricette di cucina. È l'ora giusta anche, direttore, quindi può pure dire, analizzate dalle dietiste, scritte dai medici, dagli infermieri, dagli operatori sanitari e dai pazienti dell'associazione Cuore Amico, in cui viene dato uno strumento di lettura, cioè ciascun paziente o poi ciascun cittadino, perché è stata distribuita anche alla popolazione, vede quello che mangia, cioè capisce cosa sta mangiando in termini di calorie e di grassi, e per certi versi nel momento in cui diventa consapevole si regola, sa che in quel momento sta mangiando una cosa che può mangiare con poca frequenza oppure una cosa che può mangiare frequentemente. Questo è uno dei mezzi che abbiamo cercato di mettere in atto proprio per andare a, tra virgolette, istruire, cioè a fare educazione sanitaria in maniera inconsueta,
ma speriamo efficaci. Poi in dotazione il metro, perché poi è importante, no, il girovita, dovete metterci un po' di gadget, perché se no non si va avanti. Senta, quanto è importante poi che una persona sia conscia del proprio rischio cardiovascolare, cioè a livello globale, cioè, questo diventa fondamentale. È fondamentale, ci sono degli score molto semplici, anche nazionali, che danno a ciascuna, molto semplici da compilare, perché sono basati sui fattori di rischio noti, ipertensione, colesterolo, diabete e fumo, che danno proprio una quantificazione di una stima che ciascuno di noi possa avere nei prossimi anni un evento, cioè un ictus o un infarto. Sulla base del valore del rischio devono essere messe in atto tutte le misure adeguate per far sì che questo non accada, per cui, come dicevo prima, ci sono gli strumenti di stima, ci sono gli strumenti di prevenzione, di cura e terapia, è legato proprio alla nostra buona volontà. E la nostra buona volontà, dottor Luca Oselladore, ricordiamo dove siamo, perché noi stiamo parlando dell'ULSS 3 Serenissima Venezia, ma è enorme, però qui oggi dove siamo? Dottor Oselladore, dove siamo? Siamo a Padova. No, ma intendevo, siamo nell'ospedale di Chioggia, questo è importante, abbiamo visto delle immagini, siamo anche a Padova, oggi 049 49 06 054, ma siamo all'ospedale di Chioggia, che è un ospedale ben strutturato, giusto? Perché ha misura d'uomo e è facile forse. Ha la grossa fortuna di essere un ospedale piccolo, dove l'interazione tra le diverse specialità, tra le diverse unità operative, direi che è esemplare, va portata proprio in palmo di mano, e questo consente di lavorare e di trasmettere al paziente quello di cui il paziente ha veramente bisogno. Si trasmette umanità, si trasmette informazione, si trasmette formazione. Il paziente va formato. Se il paziente capisce l'importanza di quello che gli viene proposto, poi lo fa sempre. La terapia la deve comprendere perché altrimenti, se io semplicemente prescrivo un elenco di farmaci, ho semplicemente fatto un elenco. Con il paziente non ho interagito. Dopo il paziente va in farmacia, contratta, si stufa. Sì, non è, come abbiamo detto prima, non segue, quindi è un fallimento. E invece, se riportando alla familiarizzazione favorita dal contesto, certo, il rapporto con il paziente, secondo me quello è un grandissimo valore aggiunto. In un ospedale dove a misura d'uomo ci si conosce tutti, e poi si conosce il ristoratore e dice: guarda che l'ho visto che sei mangiato l'inpeppata di cozze, esatto. E quattro si dice folpi non erano al vapore ma erano ben conditi, c'è questo rischio, poi i dottori vengono a sapere tutto. Prendo la telefonata. Pronto, buongiorno, buon lunedì. Buon lunedì a tutti, io sono Paola Carnazzola, parlo da Dosson di Treviso, mi sentite? Sì, la sto vada Paola. No. Ok, no, intanto io apprezzo la vostra trasmissione perché chiamo parecchie volte. Allora, punto numero 1, sono molto contenta di sentire queste innovazioni, queste cure, anzi vorrei avere il libretto che io preferisco non avere se devo andare in ospedale, però se l'avessi mi farebbe piacere. Punto numero 1. Manderemo una copia. La ringrazio. Punto numero 2. Sono un po' così basita perché nessuno chiama, quando si parla di problemi economici allora chiamano tutti, di problemi di salute molto meno. Però molti ascoltano, perché molte persone ci ascoltano, molte persone ci seguono, poi c'è anche chi è timido, non ha coraggio di mettere in piazza proprio tutto. Ho capito io, però qui si parla di cuore, prevenzione, cure e riabilitazione, per cui qualcuno deve fare la prevenzione, qualcuno deve curarsi, altri riabilitarsi. Comunque io sono felicissima di sentirvi e vi dico quello che penso, appunto, e basta. Grazie. D'accordo? Grazie per la schiettezza, signora Paola, grazie. Allora, 049 49 06 054. Allora, io devo dare in pubblicità, vi ricordo, torniamo subito dopo, abbiamo i nostri medici, il dottor Roberto Valle, direttore dell'unità operativa cardiologica della cardiologia dell'ULSS 3 della Serenissima, siamo a Venezia, il dottor Luca Oselladore, responsabile della riabilitazione cardiologica sempre dell'ULSS 3, e la dottoressa Laura Bondesan, coordinatrice dei fisioterapisti. Siamo sempre nell'ULSS 3 Serenissima Venezia. Dopo la pubblicità torniamo.
Eccoci qui, siamo rientrati con la diretta 049 49 06 054, se volete intervenire siamo qui a disposizione. Ci ha detto prima il dottor Oselladore della difficoltà poi di insegnare, di far praticare ai pazienti le prassi idonee ad un mantenimento corretto del proprio benessere, della propria salute. E allora, dottoressa Bondesan, quali sono le attività che svolgono? Perché noi abbiamo visto la bicicletta, no? La ciclette, mi scusi, la cicletta è quella obliqua, orizzontale, perché poi ognuno ha il suo termine, e abbiamo quindi l'idea di uno va sempre in bicicletta, ma non è così. O è solo quello? No, c'è di più. Allora, noi abbiamo in palestra dei tapis roulant, dei treadmill e abbiamo due tipologie di ciclette essenzialmente, orizzontale e quella tradizionale verticale. L'obiettivo è quello di dare al paziente, attraverso questo tipo di esercizio che è cosiddetto di resistenza, in modo un po' improprio, diciamo in questo modo di fargli raggiungere quello che è il massimo della sua performance, della sua capacità funzionale. Nello stesso tempo gli vengono date, proprio la nostra piccola realtà consente di entrare così in profondità nel rapporto con il paziente che riusciamo a stabilire per ciascuno di loro come dire, una attività poi da continuare anche a casa. E di solito ogni paziente in realtà ci segnala quella che potrebbe essere altro tipo di attività che va bene per lui. Quindi da una buona prassi ne nasce un'altra. Una volta acquisita... Basta che non esiste una bicicletta elettrica, vero? No, quella è assolutamente al bando. Da voi è diffusa. Prendiamo la telefonata. Pronto? Buongiorno. Buongiorno. Prego. Io mi chiamo Maria Grazia, chiamo da Scorzè. Volevo un consiglio dai professori che sono in studio. Io soffro di prolasso mitralico. Sì? Sentite? Sì. Sì, sì. Da 7-8 anni ho scoperto di avere questo problema. Prima soffrivo sempre di tachicardie e di aritmie. E pensavo fosse causato dall'ansia, invece poi con dei controlli si è appurato che era questo prolasso mitralico. E volevo sapere fino a che punto potevo fare sport, perché parlando con il mio cardiologo mi rimane sempre un po' vago, perché io più di qualche passeggiata o giro in bici non faccio. Ma non fa perché non se la sente, perché ha paura, signora Maria Grazia? Che se mi sforzo mi parte sempre questa tachicardia, anche prendendo i farmaci che prendo abitualmente. Cioè, il dottore ha bisogno di qualche altra informazione sulla signora Maria Grazia? L'età? L'età, signora Maria Grazia, scusi, ma noi la vediamo, quindi... 54. 54, giovanissima. E il grado di prolasso? È il grado del prolasso. Quanto è? Lieve, moderato? Lieve. Allora, signora Maria Grazia, le facciamo dare una risposta, direttore? Ricordi intanto 049 49 06 054, chi vuole rispondere a Maria Grazia si faccia avanti. Posso rispondere io. Il prolasso lieve di per sé non è una controindicazione a svolgere attività sportiva. Abbiamo molti atleti, anche agonisti, che soffrono di questa, non è una vera patologia, è una conformazione anomala del tessuto della valvola. La valvola mitrale è costituita da un tessuto che è un po' più spongioso e quindi ha un effetto sovrabbondante. Giustamente il dottor Valle chiedeva del grado, perché quello che preoccupa di più nella storia naturale del prolasso della mitrale è che la valvola non diventi insufficiente, non perda, non chiuda bene, non faccia refluire del sangue nel suo meccanismo di chiusura. Un'altra cosa da valutare sono queste aritmie, che forse potrebbero essere un po' il motivo di dover prendere la decisione fai sport o non fai sport, perché bisogna quantificarle, capire che tipo di aritmie sono, da dove provengono e quindi poi decidere se trattarle. Ormai il trattamento delle aritmie ha moltissime possibilità farmacologiche, elettriche, e conseguentemente poi dare la giusta indicazione.
il limitare per aritmie di poca importanza, aritmie che potrebbero essere delle aritmie brevi, limitate nel tempo, solo per la presenza del prolasso, non credo sia il caso della anche signora. Perché il prolasso insomma, investe milioni di italiani, cioè non dico che è come dire avere gli occhi azzurri o i capelli biondi, no. Però insomma la signora è in buona compagnia. Ecco, siamo tutti felici. Assolutamente. È molto frequente. È molto frequente. Senta, dottor Valle, allora le cardiopatie ischemiche in Italia sono la prima patologia più comune, ci sono 1,5 milioni di italiani con insufficienza all'apparato del sangue a livello cardiaco. Perché siamo gente di cuore, noi italiani, siamo gente fuori, così? Lo scompenso cardiaco è la malattia, al momento è stata definita la pandemia degli anni 2000, nel senso che è la malattia più frequente, è legata a 2 fattori principali. Il primo è l'invecchiamento, perché l'invecchiamento della popolazione è una patologia tipica dell'avanzare dell'età. Il secondo fattore importante è che in qualche modo questo è il lascito dei miglioramenti della terapia dell'infarto che sono verificati negli anni '80, per cui mentre prima l'infarto moriva molto spesso, se non quasi sempre, negli anni '80 con l'introduzione della terapia trombolitica, che è stato una reale innovazione, un reale miglioramento, i pazienti non morivano più, però restavano in qualche modo zoppi, se vogliamo, cioè con un cuore in difficoltà. A distanza di 20 anni questo cuore mediamente, lievemente menomato, portava a quella che era poi proprio l'incapacità. C'è da dire che adesso, dopo l'ondata che si è verificata negli ultimi 10 anni, sta flettendo, quindi si sta rallentando. È una cosa molto frequente, ma in Italia come in tutti gli altri paesi occidentali. Quindi abbiamo dato una risposta alla signora Maria Grazia, prendo un'altra telefonata in compagnia tra il prolasso e il forame pervio ovale, anche quello è una cosa molto diffusa. Pronto, buongiorno. Pronto? Prego, buongiorno signora. Pronto, buongiorno, parlo da Treviso. Buongiorno. Volevo un'informazione, casualmente ho acceso e ho visto la vostra trasmissione. E volevo sapere, io telefono riguardo al colesterolo, volevo sapere, siccome ho dei valori abbastanza alti e li avevo, tempo addietro li avevo curati con del riso rosso fermentato, volevo sapere se adesso che ho ancora i valori alti, nonostante, cioè io avevo sospeso poi la cura con il riso rosso fermentato e adesso ho rifatto gli esami e mi sono ritornati ai valori pressoché iniziali. Volevo sapere se dovevo continuare sempre con questa cura. Pronto? Sì, noi l'ascoltiamo perché gli diamo importanza, sì, quindi vuole sapere se deve continuare la cura del riso rosso fermentato. Sì, in base ai valori che ho adesso, avevo avuti proprio freschi stamattina. Senta signora, quanti anni ha? Ho 62 anni. Sì, anche lei è giovane. Allora, le faccio dare una risposta dai nostri esperti. Allora, una risposta dal trasudadore, dottor Valle, sto riso rosso fermentato ormai ce l'abbiamo negli occhi tutti perché funziona. Certo, no, funziona in termini di risultati a breve termine, non sappiamo se funzioni in termini di riduzione della mortalità, che sono 2 cose profondamente diverse. Cioè noi sappiamo che abbassa il colesterolo, non sappiamo se a fronte di questo abbassamento poi ci sia una riduzione degli eventi, che sono 2 cose distinte. Bisogna vedere quanto ha la signora di colesterolo. Perché poi comunque con l'età le cose cambiano, che le donne vanno in menopausa, quindi diventano più soggette ad alcuni fenomeni e magari puoi essere magro ma soggetto al colesterolo, è una condizione familiare, genetica, non si sa. C'è da dire che un classico delle signore di quell'età che vediamo facendo lo screening di piazza è l'assunzione, l'alimentarsi molto frequentemente di sera di formaggi stagionati in quantità rilevanti, e l'astensione da questo, proprio negli screening di piazza, l'abbiamo visto anche l'ultima volta, di un paio di signore dell'anno precedente c'è un drastico miglioramento, perché bisogna ricordare che i formaggi stagionati sono molto ricchi di colesterolo. Quindi diciamo i formaggi stagionati, quelli che si grattugiano, non mi faccia i nomi delle marche, se no poi dopo non finiamo più, però quelli che si grattugiano... Gli stagionati. Gli stagionati, ecco, perché questo diventa importante. Senta direttore, in Italia ci sono tante persone però che poi magari non si curano perché magari hanno dei problemi anche economici e voi lo verificate questo, nel senso persone che magari non seguono la terapia per questo motivo ad esempio? No, francamente no, nel senso che il sistema sanitario per adesso garantisce tutto a chi ha i fattori di rischio, cioè bisogna vedere
come dire, la gravità del caso, ma se una persona ha una malattia o comunque un fattore di rischio importante, in genere tutto viene fornito. Allora, non è una cosa che io abbia mai visto, francamente. Bene, allora io vado a sentire un'altra telefonata e poi volevo un attimo porre anche la questione sul fenomeno della questione di genere, perché dopo una certa età anche la donna diventa, anzi forse sono morte l'anno scorso più donne che uomini a causa di eventi acuti. Lei diceva prima all'inizio della trasmissione è una malattia dei paesi occidentali, ma sta emergendo molto anche nei paesi, quelli che noi chiamiamo del terzo mondo. Prendo la telefonata, pronto, buongiorno. Buongiorno, io mi chiamo Adriana. Buongiorno Adriana, ci dica tutto. Vorrei leggere le conclusioni di una visita cardiologica. Certo Adriana, se legge a voce alta siamo più contenti perché sentiamo meno. SCA, importatrice di origine anomala delle coronarie di sinistra, in comune con l'origine della coronaria destra a livello del seno coronarico destro, coreopatia non critica, cardiopatia progressiva e infarto e poliartrosi, tanto per concludere il quadro della mia salute, ecco. Quindi avete capito? Mi sono scusata. Cioè Adriana, lei cosa vuole sapere? Se le cose vanno bene, cosa le dice il risultato della sua visita e degli esami cardiologici? Se me ne sta per andare, ecco. No, magari sì perché devo andare in pubblicità, ma assolutamente no. Ne faccio dare, signora Adriana, ha capito il direttore? La prima parola mi La prima parola Adriana, che ha letto? La prima parola è pregressa, SCA, importatrice di origine anomala delle coronarie di sinistra. Adriana, adesso se ne deve andare perché io devo andare in pubblicità, però noi la teniamo stretta che è una nostra cara telespettatrice. Le faccio dare una risposta dopo la pubblicità. 049 49 06054. A dopo Adriana, sia con noi, a dopo. Eccoci qui, siamo tornati in diretta, 049 49 06054, diamo una risposta alla signora Adriana che ci sta ascoltando, che non è andata da nessuna parte se non qui davanti allo schermo. Dottor Oselladore, lei ha capito bene, c'è un problema di SCA. Di SCA che indica una sindrome coronarica acuta, ma fortunatamente nella rilettura che ci ha fatto la signora si è colto bene che è pregressa, quindi qualcosa che è successo tempo fa e che probabilmente potrebbe aver creato qualche danno al suo cuore. Quello che colpisce ulteriormente è il fatto che lei ha un'origine anomala delle coronarie, cioè dei vasi, delle arterie che nutrono il muscolo cardiaco. Questo potrebbe essere stato anche un fattore predisponente, se non la causa di questa sindrome coronarica acuta. Il fatto che si esordisca con pregressa fa pensare che non ci siano stati nuovi eventi acuti, vanno tutelati. Quindi è pregressa perché a caso cosa successo significa? Tempo prima, ecco. Successo in precedenza. Non sappiamo quanto, bisognerebbe vedere bene la storia della paziente. E sono anche questi sono tra i pazienti che seguiamo dal punto di vista riabilitativo, perché chi ha avuto una pregressa sindrome coronarica acuta è uno dei pazienti tipo che può recuperare il proprio ruolo, deve stare attento a tutti i fattori preventivi di cui abbiamo discorso quest'oggi e facendo una vita normale e dimenticando insomma quello che paventava prima la signora. Senta, qual è la cosa che funziona meglio nell'essere un team, cioè nella riabilitazione, dottor Oselladore? Cos'è la cosa che vi dà più Secondo me soddisfazione? che dà soddisfazione è che il messaggio che arriva al paziente è più intenso, è più motivante nei confronti del paziente, perché arriva da più
da più parti con la stessa, non necessariamente con la stessa intensità, ma con la stessa, proprio con lo stesso messaggio, e quindi il paziente si sente rafforzato. Il rapporto, che può essere un po' più distaccato nei confronti del medico, per esempio, non lo è nei confronti della fisioterapista, o non lo è nei confronti dell'infermiere, non è nei confronti dell'operatore sociosanitario, che comunque insiste e lo motiva a ottenere i migliori risultati, e il paziente può ottenere i migliori risultati. L'importante è che lo capisca, si metta in gioco e segua le indicazioni che vengono date, manifestando anche poi le difficoltà, perché ci sono, è inutile negarlo, ma le difficoltà si superano se uno capisce che le manifesta. Se alla prima difficoltà abbandono, è il peggiore. La riabilitazione agisce su questo. E quindi la motivazione, cioè essere anche dei bravi motivatori, giusto? Perché se no il messaggio non passa. Senta, dottoressa Bondesan, abbiamo un po' anticipato, poi ci torniamo sulla questione anche di genere, perché noi spesso pensiamo all'infarto, agli eventi acuti dedicati, che accadono al cuore, ma in realtà è una questione anche femminile, non è che sono solo uomini che pedalano, che fanno riabilitazione, ce l'avete uomini e donne, questa è la cosa importante da ricordare, non sono nessuno immune. Assolutamente sì, sicuramente anche le donne che fino a una certa età sono protette dagli ormoni femminili, ma dal momento in cui arriva la menopausa in poi rapidamente purtroppo raggiungono gli uomini nella loro diciamo così, possibilità di ammalarsi. Questo è un'affermazione classica. È vera anche un'altra affermazione classica, ossia che le donne sono spesso le pazienti più difficili, perché le donne tipicamente tendono a mettere le proprie cose, la propria salute, le proprie necessità dopo quelle della famiglia, e questo è un errore gravissimo che capita però spessissimo di vedere, donne che rifiutano il periodo della riabilitazione perché devono pensare al marito che torna a casa e deve trovare il pranzo pronto, ai nipoti che sono da riprendere a scuola e tutto quello che anche voi conoscete tanto quanto me, pur rendendoci conto della assoluta verità di quello che queste persone ci raccontano, che le donne raccontano, dobbiamo insistere, perché chiaramente attraverso il loro benessere c'è il benessere poi di tutta la famiglia. Sono persone più difficili da arruolare, da perché mantenere. Sono responsabili, hanno un senso di responsabilità molto elevato nei confronti del menage familiare, sì. Quindi è quello lo scontro, no? Sì, poi in realtà i miei colleghi probabilmente molto meglio di me potrebbero spiegarle quanto sia più difficile per una donna a volte identificare il proprio malessere, la sintomatologia femminile è anche diversa da quella maschile. Visto che il dottor Zuladore ha alzato la mano. Alzavo la mano perché però poi sono quelle che danno le maggiori soddisfazioni. Perché siamo brave, diligenti, ascoltiamo e facciamo. Dottor Valle, è così. Vero. È vero, però passiamo a questo messaggio importante, perché le donne un po' si sentono immuni, perché insomma, fino alla menopausa tutto va bene, e si pensa sempre all'infarto con un occhio al maschile, cioè che capiti soltanto agli uomini. Non è così, chiariamoci bene. Non è assolutamente così, non è così anche un po' per colpa delle donne, nel senso che il fumo nella donna aumenta, e aumenta in maniera rilevante, mentre una volta era molto più ridotto, e quindi questo contribuisce a varie malattie, non solo cardiologiche. La diagnosi della donna è più difficile perché l'angina, che è il sintomo tipico, si manifesta in maniera anche molto diversa da quella dell'uomo, in cui è oppressiva retrosternale. Nella donna il bruciore, per esempio, è un sintomo che può essere fuorviante sia per la donna sia per il medico che la vede. Bisogna dire che ultimamente, per fortuna, è aumentata molto l'attenzione nei confronti della donna in ambito cardiologico e non cardiologico, per cui quello che era un gap, una differenza di genere, si sta rapidamente colmando, per fortuna, ripeto. Senta, direttore, poi c'è una grande cosa che sta facendo il Sistema Sanitario Nazionale, che starete facendo anche voi sicuramente, è il livello di prevenzione secondario, cioè andare nelle scuole, cominciare a formare i bambini fin da piccolo. Voi vi muovete anche in questa direzione? Sì, lo facciamo da tempo, l'abbiamo fatto anche proprio nei bambini delle elementari.
e anche lì c'è molto da lavorare, nel senso che si trovano un aneddoto simpatico. Quando ho chiesto a una classe, non dirò dove, nella nostra azienda, che cosa mangiassero di merenda, un ragazzo, un bambino ben pasciuto, in prima fila mi ha detto fragole con la Nutella. Ho detto no, vabbè, ma non l'episodio, no, quando c'è il tuo compleanno, tutti i giorni, cos'è? Fragole con la Nutella, per cui c'è da lavorare sicuramente. Insomma, con una crema di nocciola di risoluzione, perché io chiedo scusa. Con una nota crema di nocciola. Certo, allora, dalla mamma si sentiva un po' meno in colpa perché la frutta c'era. Certo, però insomma c'è molto... Anche le nocciole. C'è molto da lavorare in quest'ambito, lo facciamo costantemente anche nelle scuole. I bambini sono intelligenti, sono quelli su cui ha fatto presa l'uso della cintura di sicurezza, rimproverano il papà sulla raccolta differenziata, quindi è un lavorare, è un work in progress, direbbero gli inglesi, cioè si lavora in progressione, certo. Cioè lavorate bene. Quindi a che età avete iniziato, qual è l'età che voi andate a decidere? Alle elementari. 6 anni, 8, 9? Terza elementari. Quindi tra gli 8 e i 9 anni. Certo. Cosa vi dicono i bambini quando vi vedono? È molto gratificante, il dottor Uselladori diceva prima che le donne sono molto gratificanti nella risposta, i bambini lo sono ancora di più, i bambini si entusiasmano quando somministri i questionari piuttosto che la parte educativa, quando poi si apre alle domande non si chiude più, quindi è molto gratificante anche per noi, sia perché si investe molto presto dove si deve investire, perché se si riesce a modificare, se si riuscisse a modificare in qualche modo le abitudini alimentari del bambino, ovviamente sarebbe un po', ti piace vincere facile, no? Cominci in fase molto indietro. Ripeto, sia perché il bambino è molto responsivo, nel senso capisce, interiorizza e applica, quindi è una cosa molto gratificante. Il problema che si diceva prima è quello che bisogna lavorare in team, cioè questa deve essere una cosa che viene portata avanti da tutti. Da tutti i livelli, non solo all'ospedale. Insomma, la fortuna, come è emerso più volte nella nostra piccola realtà, è che per esempio con la medicina di base si va molto d'accordo e funziona bene, quindi si riesce a fare un'azione concertata, per cui, come dicevano prima i colleghi, quello che diciamo noi in terapia intensiva, quello che viene detto poi in riabilitazione, quello che dice il collega di medicina generale è univoco, è lo stesso messaggio e quindi passa, il paziente non trova mai smentita, che è una delle cose più... E poi fate il controllo tra gli esercenti, il fruttivendolo, ha avuto 6 pere, 3 mele, e allora lì si sta comportando bene, promosso. Quello il controllo è il vicinato. Il controllo è il famoso il cittadino di prossimità, perché piace molto poi questo termine. Allora ringrazio tutti coloro che ci hanno guardato, chi ci ha ascoltato, chi ci vedrà anche in replica. Ringrazio molto Roberto Valle, direttore dell'unità operativa complessa di cardiologia dell'USL 3 Serenissima di Venezia. Grazie a voi. Ringrazio molto Luca, ausiliatore responsabile della riabilitazione cardiologica dell'USL 3 della Serenissima di Venezia. E ringrazio molto la dottoressa Laura Bondesan, coordinatrice dei fisioterapisti dell'USL 3 Serenissima di Venezia. E ringrazio anche la detta stampa Ines Brentan, perché anche lei insomma ci ha messo del suo e ci ha aiutato. Come sempre ore 13, torna domani, arrivederci.